Questa volta ti ritorno Io ho già fatto schifo fino a qua Non la finisce neanche Mi ha mancato il davanti qua Si sta progetto con la coppa Va bene però è giusta eh No poi adesso la riprovo Vai di qua e di là sono andato un po' il pane Bravo Dai rifa Non la finisce Non la finisce No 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 Tornare E' come se ho sbappato 10 kg di sigaretta. No, quello che stavi facendo. Che cosa? Mi fa male il colso.